갑자기 도시로 들어오는 한 마차. Non si può entrare in città. 그 앞을 병사들이 막아섭니다. Abbassate le armi. 그러나 마차에서 나오는 남자를 보고 Noi dobbiamo passare. Subito. Fate passare. 곧바로 길을 비키는데요. 다시 마차는 빠르게 달려 한 수녀원 앞에 멈춰섭니다. Eccellenza. 그곳에는 바로 남자의 딸이 있었는데요. Vai a fare i bagagli. Vendico, andiamo. Vendico. Principe, qualunque cosa succeda là fuori nel mondo, la ragazza qui al La benefattrice di questo convento. 그녀를 데리고 왔던 길을 다시 돌아가려 하는데 병사들이 있던 곳은 이미 폐허가 된 상태였죠. Papà, 대체 이곳에선 moriremo se rimaniamo qua. Sì, eccellenza, andiamo. Principe, aiuto! Aspetta. 어떤 일이 벌어지고 있는 걸까요? 햇빛이 쏟아지는 시칠리아의 아름다운 대저택. Concetta! Caterina! 이곳은 레오파드 대공과 그의 가족들이 지내는 곳입니다. Mamma. 오랜만에 집에 돌아온 장녀 콘체타 덕에 분위기가 화기애애하지만 E Tancredi dov'è? Ha la sua vita, le sue cose. Siete un po' pallido, anco padre. Non fa ridere neanche un po'. 장남 파올로는 어쩐지 홀로 심각해 보이죠. Ma anche il regno del Borbone. C'è un esercito che si avvicina, lo volete capire o no? Lo fanno per sgomberargli la strada. Basta. Perdonatemi, papà. 콘체타는 정찬 때 보이지 않던 사촌 탕크레디를 찾아갑니다. Non te credi? Solo mia cugina che è venuta a farci visita. 그런데 이상하게도 그는 Ma per chi sono queste armi, Tancredi? Solo per un amico. 무장을 한 채 집을 나서려 하죠. Hai deciso di combattere al loro fianco. La sua opinione è che finirà tutto in una bolla di sapone. Perché tutto quello che lui ha, lo ha perché i Borbone gliel'hanno dato. E tutto quello che tu hai, lo hai perché te l'ha donato mio padre. Concetta, io voglio proteggere tutto. 탕크레디는 이렇게 말합니다. Al nord ci sono idee nuove, c'è l'industria, c'è il progresso. Solo censura e corruzione. 시칠리아가 이제 곧 통일 이탈리아의 일부가 될 것이라고 말이죠. E pensa allo splendore. La Sicilia non più un'isola. E poi un treno per Roma. 그는 부르봉 왕조를 섬기는 대공을 배신하고 반군이 된 것이었습니다. È davvero toccante quanto ti preoccupi per me. 콘체타는 탕크레디에게 생사를 알릴 편지를 보내달라 부탁합니다. Arrivederci, Concetta. Grazie, Mario. 이에 따라 탕크레디는 매일 짧게나마 안부가 적힌 편지를 보내죠. Sto bene, Falconeri. Tutto bene. Tutto procede. Sto bene. 하지만 어느 순간 그의 편지가 끊기고 마는데요. Papà, Che cos'hai, piccolina? 걱정이 된 콘체타는 Parla. Tancredi mi scrive Per dirti cosa? che è al sicuro. Vieni al punto. Le lettere si sono interrotte. 제 조카를 살리기 위해 대공은 급히 감옥으로 갑니다. Fate passare il principe di Salina. Signor Principe. Zione. Pensavi che non sapessi come spendi tutti i soldi che ti do per mantenerti? Domattina cercherò di vedere una persona per risolvere questa situazione, ma non ti garantisco niente. Ma io a mia sorella le volevo bene. Ho sposato quell'idiota che ha scialacquato tutto il patrimonio. Quando è morta, a Tancredi non era rimasto più nulla. Praticamente ho passato più tempo con lui che con i miei figli. Ancora non so nemmeno che cosa gli dirò a quel coglione del governatore. Principe, le mie truppe si preparano per andare in guerra e in guerra è necessario dare l'esempio. È l'esempio migliore che gli si possa dare. Il nipote del principe di Salina. Sia chiaro, a me dispiace,
potrete assistere all'esecuzione dalla terrazza. 결국 제 가문이 100년간 소유했던 아르지포칼레 지역을 넘겨 Ma il prezzo è questo. Aspettate! 가까스로 탕크레디를 감옥 밖으로 빼내지요. 덕분에 대공은 방군을 살렸다는 오명을 쓰게 되었지만 Pensa a mangiare adesso. 그를 자식처럼 여겼기에 이를 감당하려 합니다. Ma che ci andiamo a fare? 그는 다시 총독이 있는 클럽으로 갑니다. Due acquavita. Vorrei fare un brindisi. A mio nipote Tancredi Falconeri. Può considerarsi mio nemico. 그리고 그곳 발코니에서 방군이 처형되는 모습을 조카에게 보여줍니다. Puntare! Fuoco! Viva l'Italia! Fuoco! 방군이 되면 어떤 미래를 접하게 될지 나름의 경고를 한 셈이었죠. Pensa cosa sarebbe successo se ti avessero fucilato. 집으로 돌아간 뒤 탕크레디는 천연덕스럽게 정찬에 참여합니다. Cugino! È tornato Tancredi! Tancredi! Ci sei mancato. Ciao, Chiara. Abbiamo pregato tanto per te. Cugino, ma non ti è mancato tutto questo? Tancredi come osi. Tutto ciò che siamo, tutto quello che gli abbiamo dato, lui lo rifiuta. Garibaldi e il suo esercito sbarcheranno tra pochi giorni. Perché sei un traditore non c'è modo di negarlo. 이에 파올로는 자리를 뜹니다. E tu lo umili, tuo figlio. La domanda che ti hai rivolto è perfettamente ragionevole. Ma si è schierato contro di noi. 대공 부인 또한 질타하지만 Saldi sulle nostre terre, come siamo sempre stati. 그는 자신의 결정을 후회하지 않습니다. 그러나 탕크레디는 Concetta, questo posto è il paradiso. E io, Concetta, non ho niente. Tu hai noi. 기어이 본인의 이상을 실현하려 합니다. Ma lì fuori c'è un mondo. Perché forse là fuori c'è un futuro che posso costruirmi da solo. 그를 잡기 위해 대공은 총까지 들이밀며 위협하지만 Recupereresti tutto il tuo credito al club? Verissimo. Veramente pensate di poter conquistare la Sicilia in maniera definitiva? Alla fine se ne sono andati tutti quanti a casa, pensando, ma questi, di venire qui a dominarci. Zio, il nuovo padrone sta arrivando ora. 결심이 선 탕크레디를 막을 수 없었죠. Zione, se vogliamo che tutto rimanga com'è, bisogna che tutto cambi. Aspetta. 죽은 누이가 남긴 하나뿐인 조카를 차마 죽일 수 없었던 대공은 Prima o poi avrai bisogno di corrompere qualcuno. Arrivederci, zio. 결국 탕크레디를 보내주고 맙니다. 그가 시칠리아를 정복할 가리발디 장군을 마중 나갈 걸 알면서도 말이죠. 두 달 동안의 전투 끝에 시칠리아는 가리발디에게 정복됩니다. 여름이 되자 대공은 피서 겸 영지 순찰을 위해 돈나 푸가타로 향할 계획을 세우죠. Un permesso, signora. Sentite, che cos'è questa storia dei permessi? Siamo abituati, è la nostra vita da molti secoli. 하지만 도시의 여행 금지령이 떨어지면서 Comunque, non è più in mio potere concedere o negare permessi. Facciamo festa! 어쩔 수 없이 그는 허가를 받기 위해 본벨로 대령을 마주합니다. Se hai bisogno del permesso di qualcuno sarà lui a firmare. Ero degli argomenti, tu sai che ogni uomo ha un prezzo, no? Colonnello Bombello, zio, il Gattopardo, principe di Casa Salina. Io e la mia famiglia ci trasferiremo nella nostra... Siamo ancora in guerra, principe. Voi non andrete da nessuna parte. 그러나 본벨로 대령은 위험하단 핑계로 이를 거절하죠. Questa è la mia isola. E questa è la mia città. 본벨로의 마음을 돌리기 위해 대공은 저택으로 그를 초대합니다. È un onore essere vostri ospiti. Ecco che arriva Concetta.
Siete il benvenuto. Molto gentile, donna Concetta. Senti, il colonnello ha mandato un invito per il nostro bal ed è stato declinato. Ci è rimasto molto male. Vorrei tornare a parlare del vostro rifiuto. Certo, intitolarlo Il ballo della liberazione. 그리고 본벨로가 초대한 무도회에 참석하는 조건으로 Firmerete questo permesso per andare a Donna Fugata. No, questo è un precedente. 그럼에도 본벨로는 완강히 거절했고 Permesso. E i suoi sardi. 체면을 위해 결국 대공은 가족들과 함께 무도회에 갑니다. È un modo per mantenere la pace. Zione, il colonnello è molto lieto di avervi qui. 헌데 본벨로는 콘체타의 아름다움에 빠져 정신을 차리지 못하지요. Cesco, balla con Concetta. 이를 눈치챈 대공은 그가 콘체타에게 다가오지 못하게 방해를 하다가 Tancredi, Concetta. Volete ballare? Voi e la vostra famiglia ci fate onore. Se poteste concedermi l'onore di un ballo con vostra figlia Concetta. Quel piccolo gesto di amicizia. Per una semplice firma. Concetta. Certamente. 그녀와 춤추는 걸 허락하는 조건으로 본벨로에게 여행 허가를 받게 됩니다. 집을 지킬 파올로를 제외하고 대공 가족들은 돈나 푸가타로 떠나는데 Tenete, andate pure. 호의 명목으로 그들을 따라온 탕크레디는 Concetta. 콘체타와 단둘이 있을 때 Potremmo scappare, Concetta, tu e io. Essere solo quello che vogliamo essere insieme. 자신의 마음을 숨기지 못하고 Non possiamo fuggire, Tancredi. 그러나 콘체타는 사랑하는 가족을 배반할 순 없어 이를 거절하지요. 대신 그녀는 입이 가벼운 신부에게 자신의 마음을 전부 고백하고 Padre, Concetta. il mio istinto lotta contro tutto quello che ho imparato. Non può avere la meglio sull'anima. Non è solo desiderio fisico. No, è insieme anche la calma più grande che io abbia mai provato. Lo dovete dire a Don Fabrizio. Sicuramente una madre. Sì, invece. Perdonatemi, principessa. Scusate, eccellenza. Che c'è? Forza, passatemi quel telo grande là, va? Sputate il rospo. Si tratta di Concetta. L'amore, la tormenta, eccellenza. E chi è allora? 결국 신부가 그 사실을 대공에게 전하고 대공 부인은 두 사람을 결혼시켜 Pensa al profitto. 대공 자리를 물려주자는 이야기를 꺼냅니다. Il principe e la principessa di Salina. E la sicurezza che il tuo nome vivrà per sempre in loro e nei loro bellissimi figli. Mi fai sentire improvvisamente decrepito. 하지만 대공은 아직 그 결혼을 탐탁치 않아 하지요. La sua acqua di Colonia. Cugini, buonasera. Buonasera, Tancredi. Concetta, io mi devo scusare. Quelle cose che ti ho detto l'altro giorno, io... L'idea di fuggire. Ne ho parlato con padre Pirrone. Concetta, ma quell'uomo sa tenere un segreto ancora meno di Francesco. È per questo che gliel'ho detto. Che gli hai detto? Che ti amo. Mamma, sei bellissima stasera. Sempre bella. 대공은 저녁 정찬에 La signorina Angelica Sedara. 영지를 돌봐준 시장과 그의 딸을 초대합니다. Principessa. Angelica. 시장이 먼저 들어와 인사를 하고 한참 뒤 그의 딸 안젤리카가 들어오는데요. 그녀를 보고 정찬해온 모든 이들이 Da quanto tempo? Io me la ricordavo diversa.
principe. 이렇게 너무나도 빼어난 미인이기 때문이었죠. 탕크레디는 그녀를 보자마자 마음을 뺏깁니다. 그는 콘체타를 사랑하던 모습은 있고 E come l'avete perso? Ero in un paese. Era stato occupato dai contadini. È stata mandata di rinforzo a un'altra. Loro erano la difficoltà. I siciliani appena reclutati che ubriacati dal potere delle nuove camicie rose mentre depredavano un convento. E in quelle circostanze. 안젤리카에게 흑심이 담긴 부적절한 발언을 합니다. Però o ti sono nata in alcun modo, eh? Forse perché erano troppo vecchie o troppo brutte. Io sono convinto che sarebbe andato in modo molto differente se... Non sarebbe bastato un intero battaglione per toglierveli di dosso. Come osi insultarci in questo modo? 결국 이에 화가 난 콘체타는 자리를 뜨고 말지요. Sei dovuto cacciarli via. Sì. Non è successo niente di grave. 그의 변심에 분노한 건 그녀뿐만이 아니었습니다. La ragazza di così grave per mancarle di rispetto. Starle accanto. 대공은 탕크레디를 따로 만나 Tu ti puoi sollazzare con la figlia di un patetico sindaco di paese quando e dove vuoi, ma non davanti alle mie figlie. 그의 부적절한 행동을 지적하지요. Ti sei dimenticato che sono delle principesse? 탕크레디는 돌변한 제 마음에 혼란을 느끼고 E se anche solo un altro giorno finirei per fare qualcosa di cui mi Ti pentirei. letto, ti fai una bella dormita e domani mattina a mente... 다음날 서둘러 부대로 돌아가 버립니다. 대공은 영지 순찰을 하다 콘체타가 지냈던 수녀원을 방문하는데 Principessa. 그런데 그곳에서 수상한 지점들을 여럿 발견하죠. Madre superiora, queste panchine sono nuove. 새 벤치와 수리한 지 얼마 안 된 천장과 분수까지. Com'è successo? Lo scalpellino ha mandato... I vostri fondi sono ancora qui, tra le mie mani. Il sindaco. E perché lo avrebbe fatto? Per caso lo avete lasciato entrare qui dentro? 알고 보니 그가 맡기지도 않은 일을 시장이 하고 있었던 것이죠. Don Fabrizio. Si va? È riuscito anche a farsi ammettere all'interno del convento. Ci ho sempre pensato io a coprire i costi della beata Corbera. Principe. Principessa, vi devo chiedere perdono. E anche a voi, Concetta. Vi chiedo scusa. 무슨 이유에선지 안젤리카는 선뜻 사과를 하고 Questo era un morto di fame. Quando le camicie rosse sono arrivate da Genova, Sedaras accattò tutte le riserve di grano della provincia. Se le rivendute tutte a prezzo triplicato. Ci sta una miniera di zolfo da scavare. 그리고 그렇게까지 하면서 원하는 건 하나뿐이라며 Vuole essere voi. 부하는 경고합니다. Quella fanciulla per potermi trasformare in un toro bianco sul posto all'istante. La preghiera, eccellenza. Non hai qualche piccolo pensiero lussurioso a preoccuparmi? E sta gente che ci vuole montare sopra e si inchina di giorno, ma che ci deruba di notte. Mi addolora dover trovare un modo più civile per rivendicare ciò che hanno preso. Preferirei usare una pistola o un coltello. Questo è il mio peccato. 그 시각 E poi ti ha baciato il collo? E invece chi è stato il primo uomo che ti ha baciato? Era il garzone di un muratore di donna affogata. 이때 안젤리카는 은근히 콘체타를 떠보는데요. Ma mi svelerai chi è? 얼마 뒤 돈나 푸가타에선 이탈리아 통일에 관한 투표가 열립니다. Signorina Angelica! 때맞춰 탕크레디도 제 동료들과 함께 그곳에 오죠. Tancredi, Concetta. non hai avvertito del vostro arrivo? Sei arrabbiato? Concetta, vado a salutare lo zio. 다만 그가 온 이유는 콘체타 때문이 아니었습니다. Che intenzioni hai? Per Concetta?
시장의 딸 안젤리카를 위해서였죠. Signorina Sedara? Amoni, finiamo. 그가 자신에게 소홀하다는 걸 눈치챈 콘체타는 몹시 불안해집니다. E non dovevamo fare altro che dire che non erano altro che il conto del nostro albergo di Palermo. Basta, per favore, ho fatto suonare chiaro, la smettete. Ho un'idea. 하지만 탕크레디는 이를 전혀 신경 쓰지 않고 Sì, conti tu, conti tu. 안젤리카에게 다가갑니다. Che cosa facevano in questa stanza? Credo che uno dei miei antenati venisse qui dentro a fare penitenza. Non si potrebbero definire sacri. Il dolore era sia una penitenza che un premio. Solo che poi le frustate diventavano un piacere. Ed è andata avanti così fin quando lui è morto. In giro si dice che non hai soldi, però c'è una casa. 안젤리카 또한 그에게 마음이 있었기 때문에 Che piccioli. E Concetta? Ma perché mai dovrei portare Concetta qua? 두 사람은 순식간에 사랑에 빠지고 말지요. Forse volevo farmi trovare. 조금 전 탕크레디의 친구를 만났던 콘체타. Sì, è da quando ci siamo visti a Palermo, anche solo il suo bel volto che mi appare quanto prego. 갑작스러운 고백 공격에 Pensa della vostra Conte, parola. basta così. È che mio padre ha intenzione di promettermi a Tancredi. Che c'è? Tancredi non ve l'ha nemmeno accennato. Spingermi a farvi la corte. 믿고 싶지 않은 이야기를 듣게 됩니다. 집에서 두 사람이 딱 달라붙어 있는 것을 보게 된 대공은 Signorina Sedara, Sì. si è fatto molto tardi. Mi consentirete di riaccompagnarvi a casa? Vogliamo andare? Io lo so quello che ho fatto a Concetta. 탕크레디와 단둘이 마주해 그의 마음을 확인하고 Zio, io nella mia vita non ho mai avuto niente che prima non fosse stato tuo. Io ora ho bisogno di qualcosa di mio. E se l'avessimo trovata? 그리고 다음날 시장을 찾아가 탕크레디와 안젤리카의 결혼을 제안합니다. Signor Sindaco, c'è il principe. Per chiedere la mano di vostra figlia. Presto saremo una sola famiglia. Già, il nome è ciò che gli passo io mensilmente. Il ragazzo ha ben poco altro al mondo che si possa definire suo. A malapena un ducato. E che pace ero io se non mettevo da parte una dote per la mia Angelica in vista di un'occasione così felice. Da dove cominciamo? 시장은 혼인 시창금을 내겠다며 자신이 가진 부동산을 대공에게 보여주죠. E tutto questo Tancredi lo riceverà grazie al suo nome, Smostella. 약혼 사실을 전해들은 콘체타는 Calmare. 크게 상처를 입습니다. La decisione è stata presa. Tu non sei mio padre. 그리고 이를 진행한 아버지에게 원망의 말을 쏟아내지요. 그럼에도 대공은 가족들의 원망을 들을 일을 또 해냅니다. Sì o no? Sì, Sì. poteva passare. 바로 제 영지가 이탈리아로 병합되는 것에 찬성하는 표를 던진 것이죠. 이에 따라 얍삽한 시장은 투표 결과를 전부 찬성표로 조작해버립니다. Voti contro 0! Che il popolo siciliano, Emanuele, suo monarca costituzionale! Viva l'Italia Unita! Viva! Ma che fantasia è Maghi? Che fine ha fatto il mio voto? Se questa è l'Italia che nasce corrotta e profana e corrotta e letterale! 그렇게 대공령은 통일 이탈리아에게 완전히 굴복합니다. 탕크레디와 안젤리카는 축복 속에 결혼을 합니다. 하지만 이를 진심으로
축복할 수 없는 사람이 있었으니. Congratulazioni per il matrimonio. Arrivederci, principe. Dov'è Concetta? Signorina, che ci fate tutta sola? 바로 탕크레디의 전 연인이었던 콘체타였습니다. Non hai perso, Concetta. Potresti avere qualsiasi cosa. Tieni, ne ho uno per ciascuno di voi. Ti ringrazio, Angelica. 슬픔을 이기지 못한 그녀는 다시 수녀원으로 돌아갑니다. 그리고 진짜로 수녀가 되기 위한 준비를 하지요. Scriverò subito al principe. Vi scriviamo per comunicare la sua presenza nel nostro sacro convento. 그녀의 가족들은 몹시 울적해집니다. E le nostre sacre mura e la testa dura. 콘체타는 견습 수녀로 길거리에서 봉사를 하던 중 아버지의 정부를 발견합니다. Signora, Cosa posso fare per voi, sorella? Di solito da donne come voi ricevo rimproveri, non carità. aiutatemi a capire. Conoscervi. 그녀에게 궁금한 점이 있었던 콘체타는 수녀원으로 그녀를 초대하지요. Siete venuta? Ne sono molto felice. Dunque questa è la vita della principessa di Salina. 하지만 솔직하지 못했던 콘체타는 Ma la vita non è solo dolore. Il vostro non è amore. Vostro padre è un amante? Ah, una puttana. Non per salvarmi, ma per insultarmi. Perdonatemi. Ma potreste venire voi a trovare me. 얼마 뒤 정부의 집으로 직접 찾아갑니다. Siamo arrivate. Entrate. Per quanto ancora pensate di fare questa vita? Corretelo con noi. 정부는 자신을 통해 아버지를 벌하려는 콘체타를 다그치고 A volte anche questa è la sua casa. Di quanto vogliate punire vostro padre, principessa. Scorso è venuto a trovarmi mio padre. Non veniva da 10 anni. Il mio appartamento, le mie comodità. Mi ha sputato in faccia ed è tornato a casa. Vostro padre non è come il mio. Desidera profondamente il vostro ritorno. Una predica sulla natura dell'amore di mio padre, signora. 그녀를 사랑하는 아버지를 위해서라도 집으로 돌아가라 설득합니다. Quanto siete stata vicina all'estasi. Può darsi brucia un po', ma meglio vivere che avvizzire. 하지만 아버지만큼 고집이 센 콘체타는 Ho fatto quello che ho potuto. 이를 거부하고 수녀원으로 돌아가지요. In nomine Patris et Filii. Buonasera. 한편 클럽에 간 대공은 그곳에서 총독을 만납니다. A proposito del vostro uomo, Nostro uomo russo. non è che stanno producendo i profitti che speravano. Lo so, ma con la terra ci vuole molta pazienza, credete. Ma voi non siete preoccupati? Siamo poco più che una colonia del Piemonte, no? 그는 아직 정리되지 않은 통일 이탈리아의 정세를 짚으며 E allora vi dico che se non mettiamo le trappole quanto prima, e ci travolgeranno. 그 사이 장남 파올로는 처음으로 대공을 대신해 영지 순찰을 나갑니다. Ma riposatevi un pochettino, aspettate verità. Russo, io non voglio trattamenti di favore. Abbiano cibo e acqua. 그러다 파올로는 대공의 하인 루소와 시장 사이에 이상한 기류가 있음을 포착하지요. Non calogero. Non è stato. Sua eccellenza mi ha costretto ad accompagnarla a vedere le sue terre. Che diavolo significa? Voi non vi inginocchiate se non davanti a mio padre. Noi siamo qui a fare gli interessi di vostro padre. 하지만 시장은 간사한 말로 순진한 파올로를 속인 뒤 E favorite mangiare con me, Don Paolo. Ah, ecco. Vostro padre ve l'avrà detto, no? 영지에 접한 교회 땅에 대한 정보를 흘립니다. E avete informato mio padre di questo? Ho pensato che era meglio fare un... 후계자로서 인정받고 싶었던 파올로는 Che una banda di briganti estrae lo zolfo illegalmente. E allora se si facesse il giusto investimento, il nuovo proprietario potrebbe guadagnarci parecchi soldi. Pensate a vostro padre quanto può essere fiero di voi.
시장의 말을 믿고 광산으로 갑니다. A mandare una tagliata alla miniera! E già che ci sei! Tagliami pure un po' coi rucco! 그런데 광산을 지키고 있던 사람들의 기류가 심상치 않죠. Andate voi? Mio padre insisto che mi lasciate visitare la miniera! Don Paolo, vi scongiuro! Russo sei un vigliacco! Andiamo! Feaimate coi noi! Venisse feaimate! 그날 밤 클럽에서 돌아온 대공은 Cavaliere e Chevalier di Monterzuolo, per servirvi. E domani adesso devo andare a dormire. 탕크레디의 친구 셰발레이를 마주합니다. Accomodate. Buongiorno, padre. 그리고 다음날 아침 정찬에서 그와 대화를 시작하지요. Nella quale mi riferiva che avete qualcosa da propormi. Certo, il governo ha l'intenzione di nominare alcuni illustri siciliani come senatori del 바로 새 정부의 상원 의원 자리를 맡아달라는 것이었죠. Pari del Regno di Sicilia. Umile per un uomo del suo rango. Principessa, parlate. Il nostro risorgimento non è ancora compiuto. È giovane e fragile. Ha bisogno della Sicilia e ha bisogno del Gattopardo. 그런데 그때 갑자기 정찬 자리에 하인이 달려옵니다. Principe. Fermale, fermale! Aspettate! 그가 전한 소식은 난데없는 비보였죠. 그를 데려온 루소는 Principe Ucavaldo, 탕크레디가 시장에게 예물로 받은 말 때문이라는데 대공은 절망에 빠집니다. 복수를 해도 죽은 아들은 돌아올 수 없기에 장례식이 진행되고 탕크레디 부부와 시장도 그곳에 참석합니다. Che dolore senza fine. 그리고 수녀원에 있었던 콘체타도 황급히 집으로 돌아오죠. Concetta. 슬퍼하는 콘체타에게 탕크레디는 조용히 그녀의 손을 잡아줍니다. 그것이 어떤 욕망 때문에 한 행동이었다는 걸 콘체타는 알 수 없었죠. 그로부터 1년 뒤 대공은 콘체타를 데리고 토리노로 향합니다. 그것을 둘러본 뒤 상원의원 제안을 받아들일지 결정하기로 하죠. Prego, Zione. Concetta. Cugino. 탕크레디 집에서 묵게 된 두 사람은 아름다운 집에 감탄합니다. Benvenuti, Salina. Angelica. È bellissima la vostra casa. Lo penso anch'io. C'è una sorpresa? È a Torino che bisogna stare adesso. Tancredi è uno dei candidati alla luogotenenza presso l'ambasciata italiana a Parigi. Io vi sarei molto grato se avessi il vostro appoggio. Vieni, ti mostro la casa. Questa è la tua camera. Sarebbe una nursery perfetta, vero? 하지만 콘체타는 탕크레디가 행복한 가정을 꾸린 모습을 보고 마음이 아프지요. Ti lascio riposare. 콘체타가 토리노로 왔다는 사실을 알게 된 본벨로 대령은 곧바로 탕크레디 부부의 집을 찾아옵니다. Conte! Grazie di avermi ricevuto. Ma certo. Vi ho visto al Teatro Regio, ho pensato che avreste alloggiato qui. E dovete avere una vista eccellente se mi avete notata in mezzo alla folla. No, affatto. Che voi splendete su tutti gli altri. 그의 진심 어린 사랑에 콘체타는 조금 마음이 흔들리죠. La prossima volta dovrete chiedere a mio padre. 얼마 후 대공이 토리노에 온 것을 환영하는 파티가 열립니다. Non è stato facile per me vederti in questi giorni, Concetta. Ah, per te non è stato facile. Concetta, sei pronta? Arriviamo! Signore, signori, scusate, su questa nota lieta al principe. Ha un tratto molto raffinato, non trovo? 그곳에서 대공과 콘체타는 얼마 지나지 않아 각기 다른 이유로 파티를 벗어납니다. 대공은 안젤리카와 프랑스 대사의 외도를 목격했고 Papà. Io vorrei andare via.
Buonanotte, papà. Buonanotte. 콘체타는 탕크레디의 추파에 응하기 위해서였죠. Via Lascaris 75. Verrai. 대공은 안젤리카가 들어간 호텔 앞에서 그녀를 기다립니다. 그리고 얼마 지나지 않아 대사와 함께 밖으로 나온 그녀에게 Ma puoi andare a fare la puttana? 하지만 안젤리카는 E se quella nipote fosse stata tradita dal marito 2 mesi dopo il matrimonio? 남편이 먼저 시작한 외도라며 자리를 뜹니다. 그 시각 탕크레디가 말한 주소로 찾아간 콘체타는 그곳이 그의 동료 타소니의 집임을 알게 되고 Stasera non avevo idea che la signorina in questione foste voi. Seguitemi. 탕크레디가 불륜을 위해 자주 그 장소를 사용했다는 사실을 알게 되죠. Mi ha fatto entrare Tassoni. Porti qui le tue amanti. Parli come se ne avesse a centinaia. Da quando ti ho visto al funerale di Paolo io non so che fare di me stesso. Io dovevo solo rivederti. La verità è che io avevo bisogno di lei. Ancora di più nella mia povertà. Ci ho davvero creduto. Io e Angelica condividevamo solamente l'ambizione. A chiedermi cosa ci sarebbe potuto essere fra me e te. 하지만 그에게 배신감을 느낀 콘체타는 곧바로 자리를 벗어납니다. Ancora sveglio. 집으로 돌아온 대공은 탕크레디에게 안젤리카의 불륜 사실을 전합니다. Tua moglie ha una relazione con quell'ambasciatore francese. Hai capito, ragazzo, che cosa ti sto dicendo? Tutto sotto controllo. L'ambizione di Angelica per la riuscita della mia carriera è diventata più grande della mia. Tu l'hai assecondata? Da che mi ricordo tu hai sempre avuto una mano. 그러나 탕크레디는 Ruffiano. 그 사실을 알고도 묵인하고 있었죠. 다음날 아침 대공은 자신의 잘못을 콘체타에게 시인합니다. Non è facile, sai. Arrivare alla mia età e scoprire che hai sbagliato tutto. Tancredi ha avuto tutto il mio affetto. 제게 사랑받는 것을 고마워하지 않는 탕크레디에게 관심을 쏟아붓고 E guarda che ne ha di lui. Paolo invece se l'è sempre dovuto conquistare. 사랑을 필요로 했던 파올로에겐 매정이 굴어서 Nel cercare di farlo ha trovato la morte. È stata tutta colpa mia. Anche se nessuno ha avuto il coraggio di dirmelo. Tu. Sì, tu ce l'hai il coraggio per dirmelo. 결국 파올로는 죽고 탕크레디는 실망스러운 사람이 되었기 때문이었죠. 이를 계기로 대공은 상원의원 자리를 포기합니다. Dunque, io sono arrivato a Torino solo pochi giorni fa. Ma vi devo confessare che mi sono stati molto utili. Io sono irrimediabilmente un siciliano. 25 secoli. Eterogenee. Te, insomma, noi non abbiamo mai avere di veder germogliare qualcosa da noi stessi. È in gran parte colpa nostra. Tutte queste dominazioni, infine, ci hanno resi... E adesso tutto ciò cui noi... è il sonno. Di venire lì a svegliarci. Intenzioni, Così. Ma devo declinare la vostra gentile offerta. Incredibile. Riesce sempre a rendermi orgoglioso di lui. Lo sono. 그리고 그 자리에 욕심 많은 시장을 추천하죠. Don Calogero Sedara. O diventerà, mi dicono. Concetta. Conte. 그 사이 콘체타는 본벨로 대령과 마음을 나눈 뒤 Significa che verrò in Sicilia a parlare con lui. Grazie. Con permesso. 아버지를 따라 시칠리아로 향합니다. Devo essermi veramente rimbambito. 마차에서 대공은 자신의 잘못을 다시 언급하며 E Concetta. 시칠리아에서 평생 함께 지낼 것을 요구합니다. Ti troveremo un buon marito siciliano. Aiutare tuo fratello. Ma basta. Convinzione assurda di poter decidere per la vita di tutti. 이에 또 그가 그릇된 판단을 하고 있다 여긴 콘체타는 Però non posso vivere dentro questo mondo che hai costruito tu. 본벨로가 구원을 하면 받아달라고 부탁하지요. E ho bisogno che tu per favore gliela conceda. Mi devi liberare da te. E adesso andiamo a casa.
두 달 뒤 대공은 갑자기 강한 현기증을 느낍니다. Che c'è l'evidenza? Tu non hai visto niente. 하지만 이를 비밀로 한 채 가족들을 마주하죠. È meraviglioso, Balzo. Fabrizio. Cesco, sei il mio erede. Sì, papà. È arrivato. Principe. 그리고 본벨로 대령이 시칠리아에 옵니다. Concetta. Venite a rifocillarvi. Le vostre lettere mi hanno dato forza negli ultimi mesi. 대공은 가문의 관례를 신경 쓰지 않는 딸과 본벨로가 탐탁지 않았는데 Principe, la mia famiglia è patrona del Duomo di Milano da generazioni. L'arcivescovo di Milano sarebbe dunque lieto di onorare la nostra unione sposandoci lì. Non dubito che tutto questo possa sembrarvi, perché la felicità di vostra figlia è ormai la mia raison d'être, non posso che assecondarla. La promessa di una vostra benedizione sarebbe per noi un dono prezioso. Non posso promettervi niente del genere. Ha dovuto anche privarci del matrimonio a Palermo. Ma la volontà di Concetta. Non ci voglio andare stasera lì senza di te. Te lo ricordi il nostro primo ballo? Ti direi Strauss. Avevi una collana di ciaffe. 무도회에서 대공 가족은 탕크레디 부부와 시장을 만납니다. Andiamo a salutare? Divertitevi, divertitevi. Andiamo a salutare lo zio. Zio? Ah, ecco, il futuro sposo. Voi siete il più fortunato tra tutti gli uomini. Venire in Sicilia a strappare Concetta dalle mani del Gattopardo. Questa nostra rivoluzione ha portato grandi doni a tutti noi. Una nazione ancora incompleta. Se solo avessi saputo che sarebbe stato versato così tanto sangue per far sì che alcuni profittatori potessero avvolgersi nella nostra... 간사하고 오만한 시장을 못마땅히 여긴 대공과 본벨로는 그에게 대놓고 눈치를 주지만 Dove c'è corruzione, la elimineremo. Vieni Angelica, ti presento degli amici. 시장은 뻔뻔히 이에 응하죠. Immagino che ci sarà una grande attesa per il grande matrimonio siciliano della figlia preferita del Gattopardo. Probabilmente sarà un grande matrimonio lombardo. Sono davvero una meravigliosa coppia. Il resto è un problema geografico. 무도회 도중 대공은 또 강한 현기증을 느낍니다. 조용한 곳을 찾아 나선 그는 둘째 아들 프란체스코가 구석에서 혼자 앉아있는 것을 발견하게 되죠. Papà, io sono terrorizzato dall'idea di non riuscirci a essere come te, papà. Vatti a divertire. Trova una bella ragazza, una che abbia un padre bello ricco, eh? 그런 그에게 대공은 농담을 통해 자신감을 북돋아줍니다. Buonasera, principessa. Angelica. 그 사이 콘체타는 안젤리카와 마주합니다. A volte lo colgo che mi guarda di sorpresa, al nostro squallore. Avresti dovuto essere tu, Concetta. 안젤리카는 탕크레디가 콘체타에게 미련이 있다는 걸 언급하며 후회 아닌 후회를 하죠. 그녀를 뒤쫓아 탕크레디도 나오는데요. Di cosa avete parlato? Non lo so. Che cos'è Parigi rispetto alla Sicilia? Ti manca. Mi manchi tu. 미련과 후회가 섞인 그의 말에 Alla fine è andato tutto come doveva andare. Io a Torino non volevo offendere. 콘체타는 제 마음을 깨닫고 탕크레디와 입을 맞춥니다. 상태가 좋지 않던 대공은 한적한 복도에 앉아 있었는데 Principe. Prego, accomodatevi. 그에게 땅을 사갔던 총독이 다가오죠. Io sono il vostro uomo, Russo. Non è il mio uomo. 그는 자신의 땅을 시장의 하수인이 된 루소가 망치고 있다며 Non prima di averne azzerato il valore. Perché se li vogliono comprare. Il capitale per comprare i vostri terreni. Si darà. Io sono venuto qui. 시장이 헐값에 제 땅을 사기 전에 다시 대공이 사달라며 간청하지요. Principe, vi sto chiedendo per cortesia, in ginocchio. Ditemelo voi! Alzatevi! Siamo tutti destinati all'indigenza. Voi ci siete solo arrivato prima. 하지만 대공은 무기력하게 그것을 거절해버리고 맙니다.
뒤이어 시장과 마주하게 된 대공. Non vi sazierete mai. Non ho capito. Vi devo chiedere una gentilezza. Sì. Verrà da voi l'ex governatore di Palermo, Leonforte, per chiedervi di acquistare i suoi terreni. Assicuratevi che riceva una cifra valore di mercato. E poi mi guadagno la reputazione di uomo compassionevole. L'avete detto prima, siamo funestati dal brigantaggio, ma vogliamo combattere questa nuova gente che adesso vogliono sempre di più. No, sono bestie secondo la loro natura. Voi nobili siete... 대공의 강도 높은 비난에 시장은 본색을 드러내며 Ma per quelli come noi che hanno faticato tanto per ciò che possiedo, noi dobbiamo trattare ogni affare come se fosse il primo e l'ultimo. Ecco perché tra 200 anni sarà ancora qui. 욕심을 멈추지 않겠다고 사람들에게 고합니다. Pagherò quello che voglio. Colonnello! Mi avete promesso un valzer, zio? Prego. Grazie. Con permesso. Posso? Queste donne appassite sono solo prede indifese tra la culla e la morte. Noi fummo i gattopardi. 대공은 앞으로의 숱한 적들의 출몰을 경고하고 Continueremo tutti a crederci il sale della terra. È ora di andare a casa. 콘체타는 지쳐버린 대공을 이끌고 함께 집으로 돌아갑니다. 그는 집에 도착해 콘체타에게 정원에 핀 꽃들을 보여줍니다. In una notte. Guarda questa, guarda che meravigliosa. Guarda che meraviglia. 끝내 Papà! Papà! Aiuto! Aiuto! E come gli ho spiegato, 의사는 대공이 심각한 뇌질환을 앓고 있다고 밝힙니다. Perché non me l'hai detto? Anche tu. 얼마 못 가 그가 죽을 것임을 알게 된 가족들은 비탄에 빠졌고 Kyrie eleison. Amen. Tancredi, Zia, pensavamo fossi partito. Zione. 이에 마음을 정한 콘체타는 본벨로에게 진심을 밝히고 Io non vi voglio ingannare. 파혼하며 Non mi aspetto che voi mi perdoniate. Avete mai pensato seriamente di sposarmi? Sì. Prendo congedo da voi questo pomeriggio stesso. 탕크레디에게는 친구가 되어달라고 부탁하지요. Essere mio amico. Sappi che tu per me farai sempre prima di chiunque altro. Sempre. Portami un po' fuori. 대공은 죽기 직전 콘체타를 부릅니다. 그리고 그녀에게 그와 가족들을 콘체타만이 지킬 수 있다고 단언하지요. Sulla nostra famiglia guidare solo tu. Ho capito. 결국 콘체타는 이에 수긍해 아버지의 유언을 따르기로 합니다. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. 대공이 죽은 뒤 콘체타와 프란체스코는 총독으로부터 이전에 넘겼던 토지를 다시 사들입니다. Siete arrivato troppo tardi.
Abbiamo semplicemente offerto una cifra superiore. 그리고 그 비용은 Nostro cugino ha sposato una donna molto ricca. Anzi, una donna con un padre molto ricco. 전부 시장에게 청구될 예정이었습니다. Non cancerà niente. Siete tutte pecore. A tosare. 루소의 협박에도 콘체타는 전혀 동요하지 않는데요. 작품은 미안성의 이탈리아를 둘러싼 인물들의 각기 다른 선택과 진정한 레오파드이자 가문의 지주로 거듭난 콘체타를 비추며 끝이 납니다. 넷플릭스 오리지널 시리즈 레오파드는 주세페 토마시디 람페주사의 원작 소설 표범을 각색한 드라마로 19세기 시칠리아를 배경으로 한 시대극입니다. 이 작품은 산업화와 통일전쟁으로 질서가 흔들리는 이탈리아에서 대공이라는 높은 귀족이 몰락하고 또 일어서는 이야기를 수준 높은 연출과 아름다운 영상미로 표현해 내는데요. 유명 배우 뱅상 카셀과 모니카 벨루치의 딸 데바 카셀이 캐스팅되어 사람들의 관심과 이목을 끌기도 했습니다. 단순히 정치 사건으로 이야기가 흘러가는 것이 아닌 주인공들의 욕망과 탐욕이 얽혀 스토리가 진행되기 때문에 연출이 꽤 잔잔한 편임에도 불구하고 끝까지 긴장을 놓을 수 없었죠. 게다가 소설과 실제 치트상에 충실한 재현을 해 많은 호평을 받았습니다. 또한 같은 소설을 각색한 1963년작 영화 표범도 무척 유명한데요. 특히 박찬욱 감독이 인생 영화로 뽑을 정도로 수작이라고 하니 궁금하신 분들은 해당 드라마와 함께 영화도 감상해 보시면 좋을 것 같습니다. 이상 어바웃 타임이었습니다.